Buongiorno a tutti, sono Lucas e benvenuti su Wow Podcast Italian. Mia, oggi voglio parlare di qualcosa di molto personale e interessante. Sei pronta per questa conversazione? Buongiorno cari ascoltatori, sono Mia. E sì, Lucas, sono prontissima. Di cosa vuoi parlare oggi? Mi hai incuriosita fin da stamattina con i tuoi messaggi misteriosi. Ah, sì, stamattina ti ho scritto. Oggi parliamo di qualcosa di speciale e la cosa speciale è questa. Parliamo di personalità, come descrivere chi siamo davvero. Sai, Mia, qualche giorno fa un mio amico mi ha fatto una domanda semplice ma difficilissima. Che domanda ti ha fatto? Adoro le domande difficili. Raccontami tutto, Lucas. Mi ha chiesto, Lucas, come ti descrivi in 3 parole? Solo 3 parole, non di più. E io sono rimasto in silenzio per quasi un minuto. Non riuscivo a rispondere. È strano, no? Parliamo tutto il giorno, ma descrivere noi stessi è davvero difficile. Oh, capisco perfettamente. È una delle domande più difficili che esistono. Spesso è molto più facile descrivere gli altri che descrivere noi stessi. Cosa hai risposto alla fine, dopo quel lungo silenzio? Ho pensato e ripensato e alla fine ho detto curioso, ottimista e un po' disordinato. Mia, lo vedo sul tuo viso, vuoi ridere? Ma è la pura verità. Il mio appartamento, il mio ufficio, la mia macchina, tutto un po' caotico. Ah. Sì, Lucas, non posso negarlo. Ho visto il tuo ufficio una volta e ho pensato seriamente. Come fa quest'uomo a trovare qualcosa in questo posto? C'erano libri, fogli, tazze di caffè ovunque. Ma la parola curioso mi piace moltissimo. Sei davvero una persona curiosa. Grazie. Sì, mi piace imparare cose nuove ogni giorno. Per esempio, la settimana scorsa ho deciso di imparare a fare il pane fatto in casa. Ho guardato 3 tutorial su internet, ho comprato tutti gli ingredienti, ho aspettato ore e ore che l'impasto lievitasse. E il risultato? Un mattone, un pane durissimo, impossibile da mangiare. Ah. Lucas, mi fai troppo ridere. Ma almeno hai provato. E questo è esattamente quello che intendi quando dici curioso. Non hai paura di provare cose nuove, anche se non riesci subito? Esatto! Il fallimento non mi spaventa. Ci riproverò la settimana prossima con una ricetta diversa. Ascoltatori, voi come vi descrivereste? Pensateci un momento. Se doveste scegliere solo 3 parole per descrivere la vostra personalità, quali scegliereste? Scrivetele nei commenti. Vogliamo davvero sapere. Sì, è un esercizio bellissimo. E nel frattempo, Lucas, lascia che ti faccia la stessa domanda. Mia, come ti descrivi in 3 parole? Io dico organizzata, empatica e a volte troppo seria. Sì, lo ammetto senza vergogna. Sono la perfezionista del gruppo. La perfezionista? Questo ti descrive assolutamente bene, Mia. Sei sempre precisissima, attenta a ogni dettaglio, puntuale come un orologio svizzero. Ma empatica. Questo mi colpisce. Cosa intendi esattamente con questa parola? Intendo che capisco facilmente i sentimenti degli altri. Quando un amico o un collega è triste, o stressato, o arrabbiato, lo sento subito. Non ho bisogno che me lo dicano con le parole. Lo vedo nel loro viso, nel loro modo di muoversi, nel loro tono di voce. Cerco sempre di aiutare le persone intorno a me, di ascoltarle senza giudicare. Questo è un dono meraviglioso. Essere empatici è una qualità rarissima e importantissima. Non tutti riescono a sentire i sentimenti altrui in questo modo. Ascoltatori, voi siete persone empatiche? Riuscite a capire facilmente come si sentono le persone che vi circondano? È una bellissima domanda per riflettere su se stessi. E Lucas, ora voglio che parliamo in modo più dettagliato delle parole che si usano in italiano per descrivere la personalità. Perché ci sono tantissime parole utili e i nostri ascoltatori devono conoscerle. Ottima idea! Allora iniziamo con le caratteristiche positive. Pronti ascoltatori? Prendete un foglio e una penna o aprite le note sul telefono. Curioso? Vuole sempre imparare, fa domande, esplora il mondo. Ottimista, vede sempre il lato positivo delle cose, non si scoraggia facilmente. Generoso. Dà volentieri il suo tempo, la sua attenzione, il suo aiuto agli altri. Gentile. È educato, rispettoso, tratta tutti con cortesia. Paziente.
Sa aspettare. Non si arrabbia facilmente quando le cose vanno lentamente. Creativo. Ha tante idee originali, pensa in modo diverso dal solito. Simpatico, è piacevole da frequentare. Fa sorridere le persone. Affidabile, mantiene le promesse. Si può contare su di lui o lei in ogni momento. Coraggioso. Non ha paura di affrontare le difficoltà. Determinato. Quando decide qualcosa, va avanti senza fermarsi. Spontaneo. È naturale, autentico. Dice quello che pensa senza filtri. Benissimo. E poi ci sono parole per descrivere personalità più tranquille e riflessive. Timido, riservato, introverso, tranquillo, calmo, riflessivo, meditativo. Queste non sono qualità negative, sono semplicemente modi diversi di essere nel mondo. Esattissimo. E questo è molto importante da capire. Nella nostra società spesso si pensa che essere estroversi e socievoli sia la norma, il modo giusto di essere. Ma non è così. Essere riservati o tranquilli è ugualmente valido e bello. Io, per esempio, non sono per niente timido. Parlo con tutti, anche con gli sconosciuti. Al supermercato faccio amicizia con le persone in fila. Sul treno attacco discorso con i vicini di posto. Al bar chiedo alla barista com'è andata la sua settimana. Lucas, sei incredibile. Io invece sono molto più riservata con le persone nuove. Ho bisogno di un po' di tempo per sentirmi a mio agio in una situazione nuova o con persone che non conosco. Ma attenzione, quando conosco bene qualcuno, divento apertissima e chiacchierona. Chiacchierona? Sì, questo è verissimo. Quando Mia si sente a suo agio, parla senza fermarsi. È meraviglioso stare con lei. Ascoltatori, voi siete più come me o come Mia in questo senso? Siete aperti subito con le persone nuove o avete bisogno di tempo per scaldarvi? Questa differenza si chiama, in psicologia, la differenza tra estroversi e introversi. Lucas è chiaramente un estroverso classico. Prende energia dalle interazioni sociali, ama stare in mezzo alla gente, si sente vitale quando c'è movimento e conversazione intorno a lui. Assolutamente. Dopo una festa, dopo una serata con amici, dopo un evento con tante persone, mi sento pieno di vita, energico, felice. È come se le interazioni sociali mi ricaricassero le batterie. Io invece sono più introversa. Amo stare con le persone che conosco bene, ma dopo una lunga giornata sociale ho bisogno di un po' di tempo da sola per recuperare le energie. Non è timidezza, non è antipatia. È semplicemente come funziona la mia mente e il mio corpo. E questo è completamente normale e naturale. Non esiste una personalità migliore dell'altra. Siamo tutti diversi e questa diversità è la cosa più meravigliosa dell'essere umani. Ascoltatori, vi riconoscete in queste descrizioni? E poi, Lucas, parliamo anche dei difetti. Perché tutti noi ne abbiamo. E essere onesti con noi stessi è il primo passo per crescere come persone. Io, per esempio, sono a volte troppo critica con me stessa. Voglio che tutto sia perfetto al 100% e quando non è così mi stresso molto. Capisco benissimo. Io invece ho un difetto molto comune. Sono un po' impaziente. Quando voglio qualcosa, la voglio subito. Non riesco ad aspettare con calma. Mia, tu lo sai bene quando andiamo al ristorante. Lei legge il menù con calma per 10 minuti e io ho già ordinato in 30 secondi. È verissimo! Ma sai cosa mi piace di noi, Lucas? Siamo così diversi, ma funzioniamo benissimo insieme. Forse proprio perché siamo complementari. Io mi organizzo, lui improvvisa. Io sono puntuale, lui è creativo e spontaneo. Esatto, ci completiamo a vicenda e questo vale anche per le amicizie, per le relazioni, per i gruppi di lavoro. Spesso le personalità diverse si attraggono e si aiutano. Ascoltatori, avete amici o colleghi con personalità molto diverse dalle vostre? Come vi completate nella vita quotidiana? Bella riflessione. E poi, voglio fare una domanda importante. La personalità cambia nel tempo oppure siamo sempre gli stessi dalla nascita? Io ho una mia idea precisa su questo. Anche io penso che la personalità possa cambiare, anche se lentamente. Le esperienze della vita, le persone che incontriamo, le difficoltà che superiamo, tutto questo ci trasforma. Come la pensi tu, Mia? Sono assolutamente d'accordo. Quando ero giovane al liceo ero molto più timida di adesso.
Non alzavo mai la mano in classe, non parlavo con persone nuove, mi nascondevo dietro i libri. Adesso eccomi qui, su un podcast, a parlare con migliaia di persone ogni settimana. Incredibile trasformazione. E io da giovane ero molto ansioso, mi preoccupavo per tutto, per gli esami, per cosa pensavano gli altri di me, per il futuro. Con gli anni ho imparato a lasciare andare molte di queste preoccupazioni. Adesso sono molto più rilassato e presente nel momento. Le esperienze della vita ci cambiano, ci maturano, ci rendono versioni migliori di noi stessi. Ascoltatori, pensate a come siete cambiati negli ultimi 5 o 10 anni. C'è qualcosa nella vostra personalità che è diverso rispetto a prima? Scrivete nei commenti, siamo curiosi. Sì, è un esercizio di riflessione molto potente. E ora, Mia, voglio proporre ai nostri ascoltatori una piccola sfida, una sfida di italiano pratico. Oh, adoro le sfide. Cosa hai in mente, Lucas? I nostri ascoltatori stanno già drizzando le orecchie. Lo sento! Voglio che ogni ascoltatore scriva nei commenti una frase completa in italiano che descrive la propria personalità. Non solo parole isolate, ma una frase intera. Per esempio, sono una persona molto creativa e sognatrice. Mi piace dipingere, ascoltare musica e passare il tempo nella natura. Con le persone nuove sono un po' timida, ma con gli amici sono aperta e divertente. Che bella frase di esempio. Ascoltatori, provate. Non abbiate paura di sbagliare la grammatica o di usare parole semplici. Nessuno vi giudica qui, siamo tutti in questo viaggio di apprendimento insieme. Usate le parole che abbiamo detto oggi durante la puntata. E noi leggeremo i vostri commenti con grande piacere. Nella prossima puntata potremmo leggerne alcuni insieme. Sarebbe bellissimo conoscere meglio le personalità di chi ci ascolta ogni settimana. Sì! E ricordate sempre, saper descrivere la propria personalità in italiano è utilissimo in tante situazioni reali. Quando incontrate italiani nuovi e vi presentate. Quando fate un colloquio di lavoro in italiano. Quando scrivete il profilo su un'app di lingue per trovare partner di conversazione. Esattamente! È una competenza pratica che usate nella vita reale, non solo nei libri di grammatica. Allora, facciamo un riassunto veloce delle parole più importanti di oggi. Pronti? Pronti? Partiamo con le qualità positive. Curioso, ottimista, generoso, gentile, paziente, creativo, simpatico, affidabile, coraggioso, determinato, spontaneo, empatico. E continuiamo con altre caratteristiche. Riservato, tranquillo, riflessivo, timido, introverso, estroverso, socievole, aperto, impulsivo, calmo, serio, allegro, divertente. E qualche difetto che tutti abbiamo. Impaziente, disordinato, critico, ansioso, testardo, distratto, indeciso. Ricordate, avere dei difetti non ci rende persone cattive. Ci rende persone umane. Benissimo detto, Mia. Ascoltatori, quante di queste parole conoscevate già prima di oggi? E quante sono nuove per voi? Ditecelo nei commenti, ci fa sempre piacere sapere quanto impariamo insieme. E se volete continuare a imparare l'italiano con noi ogni settimana, iscrivetevi al canale Wow Podcast Italian. Cliccate sul tasto di iscrizione e attivate la campanella per non perdere nessuna puntata nuova. Ogni settimana parliamo di argomenti nuovi e interessanti della vita quotidiana, dal cibo alla musica, dai viaggi alle relazioni, dal lavoro agli hobby. L'italiano è una lingua bellissima e voi la state imparando in modo fantastico. Grazie di cuore per essere stati con noi oggi, cari ascoltatori. È stato un piacere enorme parlare di personalità con voi. Ricordate, ogni persona è unica, speciale e preziosa, proprio come ciascuno di voi. Assolutamente, abbracciate la vostra personalità con tutti i pregi e i difetti. Sono Lucas, vi saluto con un grande sorriso e tanta energia. A prestissimo su Wow Podcast Italian. E io sono Mia. Vi mando tanta positività e vi auguro una giornata meravigliosa. Continuate a praticare il vostro italiano ogni giorno? Anche solo 5 minuti? Ogni piccolo passo conta. Ci vediamo alla prossima puntata. Ciao ciao!